Beh amori, benvenuti in questo nuovo video. Oggi cucineremo il nostro pranzo. Spaghettini, guanciale bello fresco, ovi, olio, pepe e grana. e ora affrontiamo un serio problema. Le persone che hanno tantissimi disagi nella vita fanno la pasta alla carbonara e la chiamano così nonostante abbia la panna. Diciamo che la pasta alla carbonara è stata inventata durante la seconda guerra mondiale, piccola parentesi culinaria. Storica. Esatto, culinaria storica, quando l'Italia è stata divisa praticamente in due dall'arrivo degli americani. E siccome non sapevano cosa cucinare a questi americani, era giunta voce che mangiavano uova e bacon, però pancetta all'epoca, più pancetta che non bacon, hanno deciso di fare pasta con guanciale, perché avevano il guanciale, si poverito così, avevano il guanciale, questa parte del maiale, e le uova. Da qui nacque la carbonara. Ricetta per chi non sa fare le cose. Sì, beh, mettere su una bottiglia di acqua, non che vuoi una Seguiteci per altre ricette, ragazzi, non così capirete. Ok. Impissiamo il fuoco. Rompiamo le uova. Dovremmo farle solo con i tuorli, ma non abbiamo palle di dividerli. Esatto. Siamo pigre come la merda. Esatto. Che buono il formaggino grana. Aprimi tutto come un tuorlo. Ma guarda che c'è un pezzettino di schifo. Oddio, uno schitto di gallina. Dopo aver dato lo schitto. Grattugia. Il pepe. Come cade il pepe, sì, bello blasfemo. Ma che cazzo è Altro fiano. Difficile. Mi diria basta. E lavori di mano qua, faccio sempre mille lavori di mano. Totti, te sei brava. Per me lavori di mano. Siamo alla fine della nostra mischiatura. Se tenevamo solo i tuorli veniva un po' più arancione, però. È più compatta, però noi siamo pigre. Va bene anche così, dai. A modo nostro, la carbonara a modo nostro. Esatto. Boh ragazzi, L'acqua bolle, sì. Adesso che bolle l'acqua, si butta il sale grosso. E sale grosso. Yes. Adesso in barba a quelli che spezzano gli spaghetti. Occhio che te ne parli di tocchi Sì, strana. aspetta, in barba a quelli che spezzano gli spaghetti, io faccio la girella e li butto. Yeah. Allora, intanto che gli spaghetti stanno a cuocere, la Benny butterà un po' di olio, molto professional. Guarda che brava che sono. Verzemo il guanciale. Aspetta. Ah, senti che buono. Secondo me è utile anche solo a metà. In che senso? Metà guanciale? Già di con la scatola. No, buttiamo tutto. Beh, tutto, buttate. Mi serve una forchetta. Cucchiaio. Sì. Scrafa. E sto ben di Dio andrà cotto. Inquadratura della situazione. Questo cuoce. Questi cuociono. Tutto è a posto. Dopo il minuto di cottura della pasta scritto sull'etichetta, si scola così. Yes, guarda che fumera, guarda che affare. Ora Uniamo il guanciale con la pasta. Guarda che ben da Dio. Ovviamente il fornello è spento. e mettiamo il nostro bel sugatino. Cerchiamo di non fare frittata. No, ma comunque è spento, Sì. Guarda, se. Guarda che ben da Dio. Guarda che ben da Dio. C'è tutto il pepe alla fine. Vabbè, ecco qua. Muoversi. Via, mescolare. Per evitare che diventi frittata, signori. E poi la frittata non piace a nessuno, quella che fa la pasta. A me sta venendo fame comunque. Vabbè, adesso mangiamo tutta sta ben di Dio fiore. La parte più bella di tutte. Se buttiamolo nel piatto, se. Aspetta che prendo più roba, sennò Questo di quelle che... impiattamento alla Carlo Crack. molto top. E un po' di toccettini sopra. Esatto. Guarda che sbava dappertutto sta roba. Bene raga, siamo giunti al momento principale, ovvero il momento dell'assaggio. Ci sei?
Prima mangia tu, poi mi sopravvivi, perché io non mi fido delle mie capacità. Aspetta perché qua devo prendere su allora un po' di spaghetti. Dio buono! Un po' di tocetto. E un po' di guanciale. Secondo me scotterà a sbrega, ma... Oddio, che perfetto! Ecco. Eccolo! Pronti? Vado, io. Tu vai. Poi mi si sopravvivi. Buona, cazzo. Si sente anche proprio il formaggio. Fammi sapere se sopravvivi comunque dopo questo. Stra buona, raga. Abbiamo fatto una carbonara. Com'è? Degna, non dico di crack, ma quasi. Yes! Let's go! Bene, raga. Per questo era tutto. Noi adesso ce la mangiamo, quindi... Quindi no, Esatto. quindi finiamo di riprendere. Esatto. E noi ci vediamo al prossimo video.